era nata nel 1950 a Los Angeles, lo stesso anno in cui il padre, Nat King Cole, conquistò la fama tra il grande pubblico, consacrandosi come mito del jazz, dello swing e del blues. Per lei, Natalie, un'infanzia dorata, vissuta come una Kennedy nera, come lei stessa aveva detto. A 15 anni la morte del padre e a 25 il successo che travolge anche lei. È infatti il 1975, l'anno di This Will Be. This will be an everlasting love. This will be the one I've waited. Una vita segnata da grandi riconoscimenti di pubblico e di critica, ma accanto ai successi, gli eccessi. La dipendenza da cocaina e eroina che l'avevano costretta a diversi ricoveri e riabilitazioni. Alla fine degli anni Ottanta riuscì comunque a riemergere col genere pop. Artista versatile, si è prestata in duetti celebri, come quello insieme a Frank Sinatra. Anche Andrea Bocelli si esibì al suo fianco a Natale del 2010 sul palco del Kodak Theater di New York. Chestnut roasting on an open fire. 8 anni fa, però, la salute di Natalie peggiorò. L'epatite prima, la dialisi poi, fino al trapianto di reni. Ieri la morte all'età di 65 anni, avvenuta in seguito ad un attacco di cuore. Voce e capacità interpretativa indimenticabile, o per dirla in inglese unforgettable, come il titolo del brano che reincise nel 91 in un duetto virtuale col padre. Unforgettable. Ooh.